Guardo al tempo come al fratello che ho e al fratello che non ho, che non avrò, che non ho avuto, come a una riga che scrivo, come a tante non scritte, come a poche righe lette, ancor meno comprese, come a righe che vorrei scrivere, come a mani che vorrei tenere nelle mie, come a mani che tenessero le mie, vincendomi. Di per sé il tempo è nulla, una roccia che si rode la sua clessidra, finché due occhi non s'aprono e s'affacciano, e affacciandosi non incontrino le luci nascoste dei fondaci, quelle smarrite della ragione, gli acciarini coperti di muschio nei cuori, finché al dito non calziamo l'anello nuziale della solitudine e di quanto facciamo della nostra vita, che è il vero tempo, alla nostra solitudine non rendiamo conto. L'obelisco alto del tempo non vediamo. Immemore è il tempo per chi non lo vede, per chi non lo sente, per chi pensa di averne tanto o di avere già scritto tutto e nel modo migliore. Meno immemore è il tempo per chi vorrebbe scriverlo di cose sue, per chi sa che per tanto tempo il tempo non ha potuto bere, non avendo avuto tempo proprio, ma tempo d'altri pesante sulle spalle, schiacciante il cuore, fino a minimizzarne il battito a puro fruscio di sangue nella notte. Vantiamo tutti un credito verso un tempo ingeneroso. Forse lo stiamo già riscuotendo, forse mai ne avremo mercede. Andiamo tutti incontro al tempo, sfumato come l'immagine della folla festante ai lati della strada per un maratoneta stanco. Mettere a fuoco il tempo forse significa sapercisi riscaldare, o forse sentir freddo, o tutte e due le cose insieme.